Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovissimo video. Come vedete oggi la postazione è un po' diversa dal solito. Oggi ho deciso di portarvi con me in uno study vlog. Delle giornate di studio un po' diverse perché mi sto preparando per l'esame di maturità. Infatti oggi è solo martedì 16 giugno e giovedì 18, cioè tra un paio di giorni avrò già la prima prova, cioè il tema di italiano che tutti conosciamo, e poi subito dal venerdì 19, sabato 20 e lunedì 22 dovrò fare la lunghissima prova di architettura per 18 ore e poi in un giorno che al momento ancora non sappiamo dovrò fare la terza prova, quella orale, cioè il colloquio, che tra l'altro quest'anno è stato anche rivoluzionato completamente e come sapete ci sono 4 materie e non più tutte. Oltre a italiano e architettura, le 2 materie estratte sono fisica al liceo artistico, ripeto, e poi filosofia. Ho deciso di portarvi con me in queste giornate di studio che tra l'altro non sono neanche troppo organizzata. Già ieri ho iniziato un po' a studiare italiano senza fare il video perché ero indecisa e alla fine questa mattina ho detto sì, lo faccio, quindi ho iniziato a registrare e oggi in particolare studieremo italiano. Ho deciso di iniziare il mio studio per l'esame da italiano perché, dato che la prima prova è il tema, con 3 tipologie, la tipologia A, la B e la C, come sapete la A è quella che tratta l'analisi di un testo letterario. Avendo fatto svariati temi durante l'anno, chiaramente per esercitarci, un paio di volte ho provato a fare la tipologia A, però l'ho provata a fare appunto per vedere se magari all'esame sarei in grado di farla, quindi ho iniziato da italiano per questo. Ora scusate le troppe chiacchiere, però volevo un attimo inquadrarvi la situazione generale e ora inizio con lo study vlog. Come già vi dicevo ieri ho iniziato a studiare italiano senza però registrare, quindi ho fatto una piccola parte off camera, cioè dai Promessi Sposi fino a un po' di Giovanni Verga. Questi come vedete sono gli appunti che ho fatto durante l'anno, per fortuna, solo che specifico che non ho proprio tutti gli appunti fatti. Infatti mi mancano la parte del decadentismo con D'Annunzio e anche l'ultimo blocco fatto proprio a giugno con Ungaretti e Montale. Quindi stavo valutando forse in questi 2 giorni di farmi gli appunti, però non sono proprio sicura. Prima sicuramente ripasso tutti gli appunti che ho già e poi alla fine aggiungo quelli che mi mancano. Il metodo che utilizzo per ripassare essenzialmente, dato che sono cose che abbiamo già fatto, è semplicemente rileggere a voce alta gli appunti. Questo ovviamente è un primo ripasso, però intanto leggo gli appunti a voce alta e cerco di capire bene le cose e ripescarle nella mia testa. In particolare il programma di italiano mi è piaciuto molto quest'anno, quindi molte cose me le ricordo, però sì, ci sono molti dettagli che chiaramente devo un po' rinfrescare. Piccolo aggiornamento, ho studiato circa un'ora, letteralmente dalle 11:40 fino a mezzogiorno e 40 e in quest'ora sono riuscita a fare tutta la parte di Giovanni Verga. Credo che come tempistiche vadano abbastanza bene. I prossimi appunti che ho già stampati sono quelli su Giovanni Pascoli, però in mezzo ci sarebbe tutta la parte che non ho proprio gli appunti fatti, ce li ho ancora in brutta copia, quindi come dicevo all'inizio dopo studierò Pascoli perché ce li ho già stampati e lascerò alla fine il resto, quindi nulla, ci vediamo dopo pranzo. Sono tornata dalla pausa pranzo, sono quasi le 2 e prima di passare allo studio volevo preparare le penne per giovedì che devo fare il tema. Ho preso ovviamente l'astuccio dove ho le penne che usavo a scuola e le devo cambiare per il tema perché qualche settimana fa, facendo l'ultimo tema dell'anno, mi si sono scaricate tutte e 2 le penne che utilizzo per scrivere, quindi ovviamente non posso andare all'esame senza le penne. Di solito per la brutta copia utilizzo una penna secca tipo la Bic che nonostante sia carica non scrive più, zero, quindi la sostituirò con ben altre 2 penne che ho provato e al momento funzionano, però sia mai che magari una si scarica almeno ho l'altra, giusto un po' di prevenzione. Poi sempre per scrivere il tema io di solito scrivo la bella copia con questa Pentel Energel che è a gel, solo che fatalità mi si è scaricata anche questa perché è finito proprio l'inchiostro, infatti ora vado a mettere la ricarica. E poi di solito ho una terza penna che questa funziona a gel che utilizzo per scrivere tipo il nome e i titoli sui temi. Ovviamente per fare un tema basterebbe una sola penna, però a me piace avere le mie comodità. Bene, ora qui dentro ho tutte le penne che mi potrebbero servire all'esame. Ora devo passare allo studio di Pascoli, che però come vedete è già sottolineato, quindi devo letteralmente solo leggere.
Ho fatto una pausa improvvisa dallo studio perché mentre leggevo i miei appunti è arrivata la magnifica notifica del registro elettronico con i turni dei colloqui di maturità, quindi dovevo tempestivamente aprirla per scoprire in che giorno farò il mio esame. Lo andrò a fare mercoledì 1 luglio. Contando da oggi ho letteralmente 3 settimane di tempo per prepararmi. Devo dire sono tantine, però se non conto questa settimana perché appunto ho tutti gli iscritti, quindi è comunque una settimana intensa, mi restano comunque 2 settimane, e il che diciamo mi va abbastanza bene, quindi posso prendermela anche un po' più tranquillamente. Tra l'altro sono il 1 luglio, che è il primo giorno per la mia classe, però essendo associati ad un'altra sezione va prima l'altra sezione di noi. Tutte queste settimane di tempo mi potrei spalmare benissimo le 4 materie, infatti credo che più tardi o nei prossimi giorni mi faccio una tabella dove mi organizzo meglio cosa studiare e quando. Ora che ho finito di ripassare dagli appunti stampati, come già vi dicevo all'inizio, ci sono delle parti che invece non ho stampato o che proprio non ho fatto al computer, quindi ora vado a fare una di queste. Ungaretti ero convinta di non averlo fatto, invece l'ho già fatto tutto qui sul computer, quindi mi manca solo Montale, di cui ho gli appunti già sul computer, quindi devo solo tipo copiarli, incollarli e sistemare le informazioni. Soprattutto mi aiuto con ChatGPT per riassumere i miei appunti, proprio per risparmiare tempo, dato che i miei appunti erano anche un po' confusionari. E nulla, quindi vado a sistemare questa ultima parte e poi li stamperò. Al momento sono quasi le 7, infatti tra poco cenerò con una buonissima pizza. E a proposito di pizze, fatemi sapere qui sotto nei commenti qual è la vostra pizza preferita. La mia è la tonno e cipolla. Tralasciando la cena di stasera, vi volevo far sapere che ho stampato gli appunti e di 4 autori sono usciti in totale 10 fogli stampati fronte e retro, quindi sono sintetizzati abbastanza bene, spero. E nulla, ora come sapete dovrò fare i buchi sul margine per inserirli nel quadernone ad anelli come gli altri appunti. Infatti utilizzo questo coso che fa i buchi e nulla, quindi ora lo vado a fare. E comunque per oggi ho finito di studiare. Benvenuti in questo giorno 2 di studio per la maturità. Al momento sono quasi le 11:40 e è il 17 giugno. Ciò vuol dire che domani avrò la prima prova di esame. Come avete visto ieri alla fine avevo bucato i fogli dei nuovi appunti e stamattina, cioè prima di iniziare questo video, ho colorato tutti i titoli con le penne glitterate. Devo dire che sono usciti davvero molto carini. Oggi ovviamente continuerò con italiano e in particolare farò gli appunti sul decadentismo e su D'Annunzio che mi mancano. In realtà sono ancora in brutta copia su questo fantastico quadernetto e devo dire che in realtà è un po' di roba, però proveremo a farli tutti. Anche se non riesco a finirli oggi non mi devo preoccupare perché comunque le cose un po' me le ricordo e riuscirei comunque a fare il tema. Comunque domani avrò il tema e poi sarò occupata con tutti gli esami fino a lunedì, quindi credo proprio che farò una tabella di organizzazione dello studio generale martedì. E niente, direi di studiare anche oggi. Eccomi qui per un piccolo aggiornamento. Si sono fatte le 3:30 perché ho pranzato e dopo pranzo mi sono un po' persa e ho realizzato che effettivamente non ha molto senso fare tutti gli schemi di italiano oggi per il tema di domani, quindi ho deciso di fermarmi qui con gli schemi di italiano e adesso edito un po' un video in particolare e nulla, quindi riprenderò lo studio di italiano la settimana prossima in vista dell'orale e ci vediamo domani con la prima prova. Sono proprio curiosa di sapere che tracce usciranno. Sono tornata. Ma Alice, com'è andata questa prima prova? Ci sarebbe un po' da dire. Le tracce che sono uscite secondo me non erano proprio molto carine. Solo la A1 e la C1 mi convincevano un po'. Anzi, la C1 forse era la più carina tra tutte quante, ovviamente è un'opinione personale. Però comunque tra tutte si potevano fare tranquillamente. Solo che magari bisognava sapere certe cose per ognuna che se non si sapevano era meglio non fare. Infatti io avevo addocchiato la A1, l'avevo analizzata praticamente tutta. Solo che non riuscivo a comprendere bene la poesia, cosa volesse comunicare, e guardando le
le domande sotto non sarei riuscita a rispondere correttamente, quindi l'ho lasciata perdere. Ho perso un po' di tempo, sì, però alla fine ho comunque finito dopo 5 ore su 6 e alla fine ho fatto la traccia C1 che era molto carina, però ho paura di aver scritto un po' poco, non lo so. Tra l'altro, ripeto, era una traccia molto carina la C1 perché parlava tipo del meravigliarsi, insomma c'era tutto un testo da riprendere ed era piuttosto carino. Comunque scusate la mia conciatura, ma sto morendo di caldo e non parliamo di quanto caldo faceva a scuola perché stavo morendo, mi sembrava una sauna. Oltre a questo, siccome la commissaria di italiano è esterna, ci ha anche detto qualche istruzione che ci teneva a fornirci, che ci teneva ovviamente che il tema fosse scritto in corsivo. Peccato che io non scriva in corsivo da tipo la seconda media e poi ho iniziato a scrivere in stampatello minuscolo, però appunto ho dovuto riprendere la mia scrittura in corsivo dopo 7 anni che non scrivevo così. In tutto questo comunque sono le 5:30, io ero arrivata a casa ancora alle 3 e poco fa ho preparato lo zaino con i materiali per domani, dato che ho la seconda prova e ovviamente la prova include il disegno, quindi mi dovrò portare tutto il materiale per il disegno che ritengo necessario. Qui a fianco a me ho lo zaino pieno, ora vi faccio vedere cosa ho messo. Come al solito ho il mio mega zaino con il quale vado a scuola. Come prima cosa ho portato via 3 astucci, però comunque questo piccolo che ho tutte le matite, che queste servono assolutamente. Poi c'è quest'altro dove ho i pennarellini e altre cose che non vi sto ad elencare, però più importante c'è la calcolatrice ovviamente. Successivamente al compasso, non ho intenzione di fare edifici circolari perché richiedono un po' di tempo in più, e poi lo scotch carta ovviamente. Ovviamente da studente di architettura non posso non avere lo scalimetro. Successivamente questo brutto sacchetto che però contiene gli acquerelli con i rispettivi pennelli, il barattolo per l'acqua e il panno per asciugare. Ho messo anche le matite colorate, non possono mancare le squadrette, il cerchiografo e il curvilinee. E infine, per concludere, abbiamo tutta una serie di pantoni, cioè i pennarelli ad alcol. Prima ho a parte questo set, ma poi ho deciso di portare direttamente il pacco da 120 colori, sempre di pennarelli ad alcol. Letteralmente io nello zaino ho tutti questi colori, così non posso dire di essermi dimenticata qualcosa perché ce li ho tutti qua. Infatti eccoli qua in tutta la loro bellezza. Questa è tutta l'organizzazione che ho per domani. Per oggi ovviamente non studio niente per l'orale, tanto abbiamo altre 2 settimane prossimamente. Ora darò un'occhiata semplicemente alle lezioni che ci ha caricato in Classroom il professore di architettura, così riguardo alcuni degli edifici che abbiamo studiato e me li tengo a mente per eventuale ispirazione. Quindi così è come sono organizzata e ci vediamo con l'aggiornamento di domani. Eccomi qui, sono tornata dalla seconda prova. Al momento sono le 5:30, è il 19 giugno, però oggi sono arrivata a casa molto più tardi, infatti sono arrivata mezz'ora fa, perché abbiamo iniziato con un breve ritardo perché avevano avuto dei problemi con le stampe delle tracce. Come vi avevo detto, oggi ho fatto la prova di architettura e in realtà l'ho solo iniziata perché mi mancano ancora 12 ore per concluderla, cioè altri 2 giorni. E come è andata oggi? Oggi è andata sicuramente meglio di ieri. La traccia che è uscita è super carina, interessante secondo me. Infatti dobbiamo progettare un caffè letterario, cioè in parole povere una caffetteria con una libreria e altre funzioni culturali, che trovo piuttosto interessante. Infatti appena uscita sono stata felicissima. E nulla, non avendo finito vi dico solo come sta andando, cioè al momento molto bene. Sono riuscita a fare 2 tavole, cioè 2 fogli grandi di disegni, anche se il secondo devo ancora finirlo, e nelle prossime ore inizierò sul computer perché poi l'elaborato definitivo verrà stampato. Chiaramente non è facile spiegarvi qui a parole come funziona la prova di architettura. Tra l'altro ero convinta dovessimo andare anche domani, che è sabato, a fare la prova, però in realtà andiamo avanti lunedì e martedì, quindi ho sia sabato che domenica liberi. Ora non vado avanti con nulla per oggi e poi domani mi rimetterò ad elaborare il mio progetto. Poi ovviamente io a casa posso continuare a riflettere sul progetto e tutto, però poi all'esame non mi posso portare nulla dietro, quindi dovrò memorizzare tutte le cose che mi porto avanti e tutti gli studi che farò. Detto ciò, ci vediamo domani. Bentornati, oggi è sabato 20 giugno. Come vedete al momento sono quasi le 10 e ora mi metterò qui a riflettere sul mio progetto, cosa che farò oggi e anche domani. Ovviamente tutto a memoria perché essendo un esame le cose restano a scuola e non si possono toccare, giustamente. Quindi mi metterò qui a riflettere sul mio progetto, prima su carta perché devo finire delle cose e poi andrò sul computer perché proverò a farlo sul software e vedere se sorgono problemi che poi risolverò. E nulla, questo è quello che farò oggi. Spero di non dover fare questo tutto il giorno, però sicuramente la mattinata sì.
nuovo qua. È lunedì 22 giugno. Lasciate come al solito stare i miei capelli perché ho patito tanto caldo. Come già vi avevo detto, oggi ho fatto la seconda giornata di 3. Ieri, cioè domenica, come avete visto, ho un po' sistemato qualcosa, qualche idea del mio progetto, però in realtà non ho fatto tanto perché a scuola mi ero portata molto avanti. Oggi ho fatto, devo dire che sono andata molto avanti anche oggi. Infatti domani sarà la terza giornata e dovrò consegnare, quindi avrò le ultime 6 ore. Oggi le ore sembravano passare velocissime, cioè facevo delle cose e poi guardavo l'orologio ed era già passata un'ora. Comunque oggi sono andata avanti e non sono incorsa in problemi, quindi qui a casa non ho niente da sistemare, quindi credo che mi rileggerò qualche volta la relazione, così domani che me la devo riscrivere mi ricordo qualche pezzo a memoria e vado un po' più veloce. E nulla, questo è l'aggiornamento di oggi. Ci vediamo domani quando avrò ormai finito la prova. Eccomi qui anche oggi. Come al solito non guardate il mio stato perché sono tutta sudata, perché fa veramente caldo in questi giorni. È martedì 23 giugno e sono quasi le 6 e come già vi dicevo oggi ho concluso la seconda prova scritta di architettura. Come è andata? Già gli scorsi giorni vi ho detto che stava procedendo piuttosto bene, che stava filando tutto abbastanza liscio. Anche oggi è andato tutto bene, quasi, eccetto qualche problemino con il software che ho avuto, però nonostante tutto sono riuscita a risolvere, perché ovviamente durante tutto l'anno il computer riusciva a fare i render, tutto ok. Indovinate a chi non funzionavano i render il giorno dell'esame? Sono riuscita a risolvere in un altro modo, però per il resto sono piuttosto soddisfatta del mio progetto, soprattutto perché per averlo fatto in 18 ore è uscito molto bene e le tavole che ho realizzato erano piuttosto curate, secondo me. Poi vedrò i risultati nei prossimi giorni. Sono restata dentro tutte le 6 ore, anche se in realtà avevo finito a 35 minuti dalla fine circa. In generale questa prova di architettura me la sono passata anche abbastanza bene perché non ho avuto ansia, credo che sia perché è uscita anche una traccia che mi è piaciuta particolarmente. Quindi sì, ho finito con architettura e nei prossimi giorni vedrò il punteggio di entrambe le prove. Ora però, come sappiamo, non è finita qui. Il 1° luglio avrò la prova orale, che sarà quella conclusiva, e per la quale mi devo preparare in questi giorni assieme a voi. Quindi mi devo organizzare per lo studio dell'esame orale. Come già vi dicevo, da adesso che ho finito gli iscritti, volevo farmi una vera e propria tabella dove mi suddivido per giorno cosa studiare. Mi sono organizzata come studiare le materie per la prossima settimana. L'ho fatto sia sul computer però anche su un foglio di carta. Sono partita da questa lista, diciamo, delle materie che avrò all'esame. Quindi come sapete quest'anno sono meno. Avrò solo italiano, filosofia, fisica, architettura, un discorso da preparare introduttivo su di me e vabbè, educazione civica è una cosa a parte. Qui mi sono scritta veramente in breve cosa devo fare, giusto per capire la situazione. Per esempio di italiano ho appunto quegli appunti sul decadentismo che devo finire di fare e stampare, quindi oltre a ripassare solo per l'esame devo anche finire quegli appunti lì. Per fisica devo concentrarmi di più sulla memorizzazione tipo delle formule. Il discorso lo devo proprio preparare e anche diciamo un po' studiare, non dico imparare a memoria però studiare. Poi su ognuno ho inserito questi pallini rossi che indicano quante volte alla settimana studio o tratto questa determinata materia, quindi nel caso di italiano la studio 4 giorni su 7. Questi mi sono serviti soprattutto per distribuire al meglio le materie e in base anche alla loro importanza. Per esempio italiano ha un programma piuttosto corposo, fisica per me è più difficile, quindi è addirittura su 5 giorni su 7, però ve lo consiglio come metodo, mi è bastato veramente un post-it. Poi per il resto oggi noi siamo qui, ho fatto lo scritto di architettura, domani ho messo solo discorso, poi nella settimana comunque ogni giorno tratto più di una materia, sia per variare un po' perché sennò mi si stanca il cervello. Ho fatto una leggenda, ogni materia ha un colore e poi l'ultimo giorno prima dell'orale ho inserito tutte le materie perché farò un ripassone generale. Questo ora me lo appenderò qua sopra la scrivania così ce l'ho sott'occhio. Qua sul PC appunto è la stessa cosa del cartaceo, solo che appunto sono un attimo più specifici. Per esempio su domani che devo fare il discorso ho inserito che lo devo proprio preparare e impostare. Tutti i giorni sono organizzati così. Quindi questa è la mia organizzazione per la settimana di studio prima dell'orale. Ovviamente è un metodo di organizzazione che potete utilizzare pure voi per qualsiasi cosa dovete studiare.
Benvenuti nella settimana di studio prima dell'esame orale. Oggi è giovedì 25 giugno e mancano esattamente 6 giorni al mio esame. Come avete visto già ieri pomeriggio ho iniziato a preparare il discorso, però oggi devo studiare fisica e italiano. Italiano in realtà devo finire quei maledetti appunti che mi mancano e fisica invece devo proprio iniziare a studiare una prima parte. Infatti inizierò studiando fisica, che sono poche cose, e poi faccio gli appunti di italiano dato che sono la cosa che richiede più tempo. Però oggi è stato un dolcissimo risveglio perché sono usciti i voti degli iscritti. Sono veramente orgogliosa e contenta dei risultati. Infatti nella prova di italiano, cioè il tema, ho preso un 18 su 20, invece alla prova di architettura ho preso un 20 su 20. Ripeto, sono veramente soddisfatta. Ora però questi sono solo una parte, come sappiamo tra 6 giorni c'è la terza e ultima prova che determinerà il voto finale di uscita dalle scuole superiori. Quindi è il momento di studiare intensamente per questo esame. Andiamo! Mezzogiorno e mezzo, ho fatto una pausa di circa mezz'oretta anche perché dovevo caricare il telefono che si era scaricato registrando, quindi ne ho approfittato per fare una pausa. Sono andata un attimo fuori, però sono tornata subito dentro perché stavo crepando dal caldo. Ho finito il primo ripasso di fisica, non so precisamente a che ora pranzerò, quindi ora inizierò italiano come da programma. Si sono fatte le 4 e ora faccio una pausa merenda. Credo proprio che mi farò uno smoothie con dei frutti di bosco congelati. Con italiano sono messa piuttosto bene perché sono arrivata ad Annunzio. Si sono fatte le 6 e ho deciso che per oggi è abbastanza, anche perché non riuscivo più a stare molto concentrata. Tanto non mi manca troppo per finire questi appunti, li finirò domani, quindi per oggi è tutto. È venerdì 26, mancano 5 giorni all'esame e oggi, oltre a finire gli appunti di italiano, devo iniziare a studiare filosofia e ripassare un po' architettura. Poi, se mi resta del tempo, andrò avanti con il discorso. Sono le 3:20 e dopo aver pranzato e fatto una lunga pausa, perché ammetto che in questi giorni non ho affatto voglia di studiare, ora torno a fare gli appunti di italiano. Sono passati 40 minuti e ho finalmente finito gli appunti su D'Annunzio e il decadentismo. Mi sono uscite fuori 10 pagine e ora appunto li vado a stampare. Ho stampato gli appunti e ho anche già fatto i buchi per metterli nel quaderno e ora sono le 5, quindi ora farò filosofia, così poi per la giornata avrò chiuso perché non ho più voglia di fare nulla. E siccome filosofia la ripeto a voce, per oggi non registro più. Eccomi qua, è sabato 27 giugno, mancano 4 giorni all'esame e ora, come dicevo ieri, finirò gli appunti di italiano. Mi manca proprio un piccolo argomento, quindi dato faccio questa materia e poi ci rivediamo. Si è fatta l'una, avevo fatto anche una pausa in mezzo e ho finalmente finito gli appunti di italiano che mi mancavano. E nulla, ora probabilmente pranzerò, poi li stamperò e successivamente farò fisica. Si sono fatte le 7, ho fatto un'enorme pausa perché mi sono guardata il film di Michael Jackson, anche se non sarebbero i giorni adatti per farlo, ma lasciamo stare. Ora vado avanti nella preparazione del discorso e forse anche dopo cena, ma non ne sono sicura. È il 1° luglio e oggi è stato il grande giorno dove ho finalmente concluso le scuole superiori e ho dato il mio esame orale finale. Attualmente fuori c'è un temporale bruttissimo, però stamattina per fortuna non ha piovuto. Oggi ero vestita diversamente, ora sono un po' più comoda anche perché ho sudato tantissimo, faceva tanto caldo, però avevo sempre una maglietta bianca un po' svolazzante e avevo questo chignon qua per restare un po' fresca. È strano descrivere la sensazione che ho ora perché non mi rendo ancora conto
di aver terminato effettivamente le superiori, però effettivamente mi sento finalmente libera. Comunque gli ultimi 3 giorni di studio intenso non li ho più registrati perché alla fine facevo più o meno le stesse cose, cioè ripetere, però dico solo che ho ripassato tutti i giorni e vi racconto in breve com'è andata. Come sapete quest'anno avevamo 4 materie e noi dovevamo iniziare... Comunque, come sapete, quest'anno dovevamo iniziare l'esame noi maturandi con un discorso, diciamo, riflessivo sul percorso scolastico. Quindi ho iniziato, ho fatto tutto il mio discorso, ho parlato di educazione civica e del PCTO. Da quello sono iniziate le domande dei professori. Tra l'altro specifico che nel mio discorso ho parlato anche del mio percorso qui sui social. Continuerò il video così a lume proprio di tablet perché ho lo schermo bianco dell'iPad. Dopo questo sono iniziate le domande delle materie, è iniziato la commissaria di filosofia che si è riallacciata ai temi che avevo scritto nel tema, quindi su Kant. Quindi diciamo che era anche un po' un collegamento prevedibile, infatti ero abbastanza preparata sull'argomento e sono riuscita a spiegarglielo bene, infatti mi sembrava anche molto soddisfatta. Strano perché filosofia è una delle mie materie difficili. Successivamente mi ha fatto la domanda anche la commissaria di italiano, che mi ha chiesto di parlare di Verga, del verismo e confrontarlo con il naturalismo. Anche lì sono riuscita a dire le cose, mi sembrava soddisfatta. Successivamente è stato il momento del mio tallone d'Achille, ovvero fisica, e mi ha chiesto la rifrazione della luce, che sono anche riuscita stranamente a spiegargliela piuttosto bene, cioè il mio cervello si ricordava formule che non credevo neanche di ricordarmi. E poi mi ha fatto una seconda domanda sul campo elettrico dove ha dato un po' una spiegazione, però non mi sembrava molto convinto, quindi non so. E successivamente di architettura mi ha chiesto un architetto che avevo citato nella mia seconda prova del progetto, che io avevo ripassato anche ieri sera, però non mi ricordavo più tanto, quindi ho detto qualcosa di giusto che mi ricordavo, però poi ci sono stati dei momenti di silenzio. Però comunque poi mi ha chiesto una seconda parte del programma di architettura, che erano le correnti del dopoguerra, e lì, dato che avevamo fatto anche un'attività durante l'anno, io ho parlato in particolare di una corrente che avevo studiato e quindi mi sono riallacciata all'architetto che mi aveva chiesto all'inizio, quindi spero magari di aver recuperato un po' quel momento di vuoto iniziale. Infine mi hanno fatto vedere le 2 prove scritte corrette, quindi questa in breve è un po' la descrizione del mio esame di maturità. Oggi tra l'altro mia mamma e mia sorella mi hanno preso questo bouquet di fiori super carino e ho fatto come di tradizione le foto davanti alla scuola. Tra l'altro non è finita qui perché tra 2 giorni potrò vedere il voto definitivo con cui sarò ufficialmente uscita dalle scuole superiori. Io ovviamente chiuderò qui il vlog oggi, quindi nel dubbio vi lascio il voto qui sopra e non so come sarà, quindi spero insomma bene. Quindi questo vlog di conclusione delle scuole superiori termina qui. Spero che non risulti troppo noioso perché ho parlato tanto e nulla, non vedo l'ora di portarvi con me all'inizio di quello che sarà il mio percorso universitario. Infatti verso fine settembre inizierò la facoltà di design della comunicazione e sarà tutta un'avventura da vivere. Ci vediamo alla prossima, ciao!